O Madre degli Orfani, gloriosa Santa Luisa, che essendo rimasta fin dall'infanzia, priva del sorriso materno, hai saputo farti tenera madre di tanti infelici che come te non lo conobbero, ispira anche te i sentimenti di cristiana pietà da cui sei stata animata e concedici di continuare a far ciò che te hai fatto in favore degli orfanelli. Amen.